Cos'è che torna alle guide? No, non cominciate mica, eh? Da già abbastanza con Giulio. Ci siamo litigati. Si è scappata di casa con la roba. Facci ben ridere, oh. Vabbè, mi avete fatto ridere. Ah, ma Biquette, je me disais, et si on partait en Sicile cette année? Claude, faut qu'on parle. Oh. Et qu'est-ce qui se passe, ma chérie? Il se passe que tu as ronflé toute la nuit. Ça va pas recommencer, hein. Je veux bien admettre que je respire fort, mais je ronfle pas. Ah d'accord, alors je voulais pas en parler, et puisque c'est comme ça... C'est moi, ça. En tout cas, c'est la personne qui doit à côté de moi. Ah ouais, quand même. Ah ouais, quand même, hein. Sinon, la Sicile, alors, c'est une bonne idée, chérie, hein? N'est-ce pas? Oui, N'est-ce pas? c'est une bonne idée. Oh. Ma che hai? Oh, mi sono bruciato un'altra macchina caffè di Mimì, allora. Oh, ma non è non da que, oh. Sai che quando Jojo dirà Nigi hai? Una biche po' una biche. Ah, ma di bere che tu gli rendi i GI. Vabbè, d'altronde è per questo che l'hanno creata G.I. Jojo. Non è mica GI giù. L'hanno accortata per un marketing. Boh, quanto a me hai visto i più che non ta macchina caffè tu, eh? Vabbè, sai che quando l'era al Vietnam Jojo piava eso usce con una palma. Beh, sai dando... Oh, ma che hai? Ah, che stone... C'ho le go con la piscia. Oh, che staccio che lo si ne fai. Mette la piaffino, oh! E dopo ha giovato parecchi piccoli travagli. Ah, lì stessa, già prima volta che mi pongo per un travaglio. Ma io mi annoio subito. Ma anche io, a me mi piace l'avventura, mi piace. Anche io. Ma ora che non siamo stati qui, siamo felici. Siamo assai felici insieme. Ah beh, meglio così. Se voi avete bisogno, fatemi la sapere. Cosa è vostro sta? Allora, Un'amica è sempre in ritardo per le ultime tecnologie. Una manco telefono. No, poi ti c'ho la mozzarella te. Ah no, mi pare che lei è vegana, no? Ange, non li sopporta mica. Allora, no, sopporta manca appena i legumi, soprattutto i broccoli. Ah. Beh, buona giornata. Buona giornata. Buona giornata. Qu'est-ce que tu as à sourire? Mais écoute, j'ai entendu tes remarques, alors je me suis fait une to-do list. J'ai décidé d'organiser mes journées. Je ne vais pas passer ma retraite à glander sur le canapé. Retraité, oui, mais retraité actif. C'est bien, chérie. Mais alors, qu'est-ce qu'a dit ta to-do list? Ben écoute, 12h, je pars de la maison. 13h, j'arrive à Bastia. 13h15, je passe chez Leoncini prendre une petite pâtisserie. 14h, je vais au ciné. Bon, là, j'ai pas encore choisi le film, hein. 16h, je vais au sport. 17h, je passe chez l'épicier, acheter 2-3 bricoles pour ce soir. Et après, je rentre. Fantastique. Oui. Mais il y a un truc qui cloche. Ah bon, quoi? La voiture est au garage. Ah bon? Ah, ben tant pis alors, hein. J'irai glander sur le canapé. Orlando, Aspetta, aspetta. Cosa fate? Oh, il cacchio, voilà. Di quale parlate? Ange, ma torna tu la bocchera. Ma da spogliato, mi? Oh, qual è? Greu lui. Orlando perfetti sia. I perdenti, i debitoni. Non riderai più tanto quando nella Radio Brussoli ho pagato, mi sa, mi. Datemi qui.
Era bella stasera da karaoke con i clienti. Che piace a tutto il mondo. E poi ce n'era per tutti. Abba, Queen, Pedro e il Fulci si sono campati. Volendo ricominciare stasera. Ma hanno mandato un favore. Volendo una canzone di quando si sono scontrati. Ah no, vorremmo cantare almeno una canzone anche lì. Aveva tu test di QI che ti ha mandato. Ma sai, io i test non ci credo tanto, eh? Misurano solo le capacità cognitive, mica l'intelligenza. Hai avuto quanto? Beh, 109. E io 115. Vuoi ridere? Ah no, ti giuro, 115. Allora qui ci vuole spiegami, non capisco mica. E beh, sicuro, hai avuto meno che me. E per questo non puoi capire.